Il Passa millimetrica Filichella ma c'è De Gennaro che vola letteralmente Brizio la tiene Filichella L'arbitro dice di no, si può giocare Allora c'è De Gennaro Ancora Becchis per Nicoletti La palla rimane in piedi e ancora si rigioca Un boato da una parte e dall'altra Ancora Conegliano l'attacco, spinge su Brizio Il muro tiene, può giocare di Bagger soltanto Scoruppa Per Egonu che non passa E allora Scoruppa in Bagger ancora Plak tiene il muro di Conegliano Piccinini in Bagger, Scoruppa che sceglie Egonu Scambio lunghissimo, vola De Gennaro Attenzione Hill, palla che si rigioca ancora È lunghissimo questo scambio Becchis che sceglie Brizio, pallonetto Millimetrico, va a terra, va a terra Questo pallone, uno scambio meraviglioso Ego!